Tu vedi me il pezzo di merda? Io sono Elsa, la regina dal Piaci, tu vedi le altre princicesse? Sono tutte inutili? Io non ho bisogno del principe, io sono regina, e me ne frega un cazzo di te pezzo di merda! Nell'ignoto andrò, pezzo di merda, sto troppo! Quello perché non stai, pezzo di merda! Io mi sono costruito a un palazzo da sola, pezzo di merda! Con le mie mani, ho fatto... Tu vedi questa eleganza? Dimentichi!